Una buona alimentazione contribuisce a un miglioramento della salute. Sicuramente, mangiando meglio, si contribuisce ad avere un organismo migliore, ma tra le ultime novità si possono ottenere benefici nell'umore. Tra le buone abitudini quotidiane non dobbiamo dimenticare l'assunzione di frutta e verdura freschi. Un doppio aggiovamento, gustando degli alimenti freschi e sicuramente anche gustosi. Secondo una ricerca di un'università australiana che ha studiato il comportamento alimentare di 12.000 persone, più alto è l'uso di frutta e verdura, addirittura più aumenta il buon umore. Oltre a queste notizie bisogna ricordare che questi alimenti contengono anche gli antiossidanti che aiutano a prevenire l'invecchiamento.